Ladies and gentlemen, Ken Johns here. You may remember Ken from his role of Mr. Chow from The Hangover, yeah? Yeah. 6 seasons in a movie, come on. What was that, Ken, like 20 years ago? No, but it's okay, right? We can still see your hit comedy series on ABC, Dr. Ken. Oh, wait, that's right, we can't, because it got canceled. You suck. Va bene, MJF, direi che può bastare. Leslie ha capito la sua lezione. Benvenuti in questa recensione della Old Friuli, il terzo episodio della Old Friuli. Leslie, non piangere, ti prego, non piangere. So, MJF ti ha ferito, ma MJF è così con tutti, purtroppo. Che cazzo ci vuoi fare? Però cerchiamo di essere positivi. Tu non fare più casini con Paolo, mi raccomando, perché già devi sorbire quanto? 3 mesi, 3 settimane, non mi ricordo, senza stipendio. Cerca di farti un attimo, tirarti sul morale, non fare altre cazzate e così non ripeterai gli stessi errori. Tra l'altro, Paolo che inizia l'episodio parlando veloce, strappando una pagina dal mio manuale. Paolo, mi sa che ti dovrò denunciare per il copyright, per copyright infringement, perché quello è un mio marchio di fabbrica. No, scherzo, non denuncio, non sono come un pugliese o un altro che non posso nominare. No, beh, basta. Comunque, ha detto anche viva il cane da guardia, lo ringrazio un casino, viva anche Happy Farming Day e la figa. Tra l'altro, Leslie, visto che sei qua, che MJF ti ha massacrato verbalmente, provochi anche la calvizie a Paolo che c'aveva un buco in testa. Cioè, ma si può? Cioè, fai veramente incazzare la gente, fai snervare la gente in modo... comunque, la cosa più importante di questo episodio, secondo me, è stato che a parte il fatto che ovviamente Paolo ha lavorato e ha mandato avanti la raccolta della paglia per le mucche, il fatto che Ludmillo non era presente. Dov'è Ludmillo? Facciamo una cosa, perché qua dobbiamo risolvere la situazione. Matt, Nick, Marty, venite qui. Dobbiamo assolutamente cercare Ludmillo. Ecco qua dei volantini, sapete cosa fare.